Il Papa Benedetto XVI Ti tocca il cibo caput! Se te lasciar quitare la mia grande psicologica scienza, tu puoi avere molto, molto di più. Io scommettere tu pensa di accontentare loro naturalmente. Nein! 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 Provvedono in te il loro genitore. E se tu esser loro genitore, rifogliono piccolo giocattolo da te. Ricordi tu, camerata, che hai mangiato? Un bocule, un poppetto, un poppetto, un bicchiere di b... La notte vola, con quanto fiava indola. Il dubbio ti innamora, qualcuno ti consola. La notte vola, all'ombre di un respiro. Io ti sarò vicino, ti prego resta ancora, bambino. La notte vola, al'ombre di un bel peso. La notte vola, all'ombre di un computer Нezunidolo. La notte vola, all'ombre di unverso. La notte vola, all'ombre di un globale.